Partito comunista, rivoluzionario, non c'è ancora un altro, guerra bonnaio. Pace, santo occupaziale, il bifo da rivoluzione! Nel Lugia, pace, santo occupaziale, il bifo da rivoluzione! Nel Lugia, pace, santo occupaziale, prima della realtà, si diventa! Miseria e luto, sbaglierete male, sbaglierete tutte, la realtà, si diventa! Questa lotta è una lotta di quei partigiani che non salvano il proprio sangue per distruggere la campagna di Milano, perché il governo diventasse un bene di tutti, un diritto di tutti, per una società senza sfruttati e sfruttatori, prima della resistenza, la trame antologica del comunismo, prima del partito comunista rivoluzionario! Il tifano! Sì, è la vittoria! Il tifano! Sì, è la vittoria! Il tifano! Sì, è la vittoria! Sì, è la vittoria! Sì, è la vittoria! Sì, è la vittoria! Il tifano! Sì, è la vittoria! Il tifano! Sì, è la vittoria! Il tifano! Sì, è la vittoria! I governi non sanno più come giustificare la crisi in cui ci stanno trascinando, non sanno più giustificare le loro mani sporche del sangue palestinese. L'unico strumento che è rimasto loro è la repressione e questo è un segno di debolezza!